Ok! Hip Hop Connection Arena! Battete le mani a tempo! Tutti quanti come on, yo! Tutti quanti let's go, yo! Hip Hop Connection Arena! Se ci sente un po' di rumore... 3, 1, 2, 3! Siamo pronti ad andare? Chi suona? DJ Colo! 1, 1, 2! Prima semifinale! Let's do this! Bounce! Bounce! Turn it up, turn it up, turn it up! Passa, pass! Ma se faccio così di breve! Chi apre? Chi vuole accedere alla finale? Score, score, score! Come on! Metty333 Buono, buono! Good setup! Bello! Boon! Blu! Abre idea. But the trophy and see the second one! Here! Naom, loc! Hold on! 제가 strong! Serious tree! 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 1. Come on! Red Mask! Come on, come on, Red Mask! What you got? What you got? I hear the mask. Come on! Come on! Come on! Come on! 3, 2, 1. Ok! Altro giro! DJ Collo! Yulu! Yulu! Vai, vai! Yulu! 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. La risposta di Lil C! Lil C! Yep! Let's go! Let's go! Let's go! Oh, yeah! 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Un po' di rumore! Supporto per Lissi e Red Mask! Lullo e GMT! Yeah, yeah! Giuria! Ci siamo! 3, 3, 2, 1! Yeah! Lissi e Red Mask! Un applauso giugnante! Grazie!